Fondamentale per la fase 2 la sicurezza dei dispositivi di protezione, mascherine e gel igienizzanti che fanno parte dell'uso quotidiano e sono necessari per poter riaprire aziende e attività. Da qui è partita la vasta operazione della Guardia di Finanza di Padova insieme alla Camera di Commercio e l'Università, che ha portato al sequestro di oltre 400.000 mascherine chirurgiche con marchio CE irregolare. 388.000 sono state trovate in 2 ditte di Veggiano e Saonara, i cui rappresentanti legali sono stati denunciati per frode in commercio. In una delle aziende sono stati trovati anche 36.650 imballaggi con etichette con il marchio CE illegale. Stesse accuse sono rivolte anche ad un rappresentante legale di una ditta di Carmignano di Brenta, a cui sono state sequestrate 195.000 mascherine. Abbiamo sequestrato complessivamente quasi 700.000 mascherine di diversa natura, accompagnate da certificati falsi o comunque spacciate per dispositivi medici o dispositivi di protezione individuale senza averne le prerogative e le caratteristiche fisiche e senza avere le relative certificazioni rilasciate dagli enti autorizzativi. Dall'inizio del lockdown le Fiamme Gialle hanno sequestrato quasi 700.000 mascherine. Inoltre in quest'ultima operazione sono stati trovati 1.600 litri di prodotto detergente, riportando un'etichettatura capace di trarre in inganno il consumatore spacciandolo per igienizzante. Nei 111 controlli in tutto il Padovano sono state denunciate 11 persone. I sequestri hanno riguardato anche negozi al dettaglio. Le mascherine irregolari sono state tolte appena in tempo dal commercio. Denunciati anche i titolari di 2 parafarmacie che vendevano le mascherine a prezzi spropositati con rincari fino al 2400%. L'Università di Padova ha avviato così un progetto che aiuta le aziende del territorio nella valutazione tecnica di mascherine e di altri dispositivi, sia fabbricati che importati. Legalità e la sicurezza, le due cose non si possono scindere. Non rispettare le regole non è solo una frode economica, ma è mettere a rischio la sicurezza dei cittadini. Una parte delle 700.000 mascherine sequestrate dalla Guardia di Finanza di Padova presenta una matrice comune con quelle finite nell'inchiesta della società dell'ex presidente della Camera Irene Pivetti.